guardate quanti pinguini sono diversi ma questo qua sotto sta scappando non scappare guardate qua si scopla la pinguina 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 guardate qui guardate qui guardate qui guardate qui non faccio la pinguina si scopla la pinguina ma non faccio la pinguina si sono piaci guardate ammire i pinguini che tornano Sì, sono nati a uscire facciamo una stop